tutta la vita davanti, Edward Matera, un lavoro in un fast food di Campo San Piero dove viveva, tanti amici, una famiglia che gli voleva bene. I suoi sogni e i suoi desideri si sono infranti qui, in questo tratto di asfalto della strada regionale 308 del Santo, nel territorio di Borgoricco. Edward viaggiava nel sedile posteriore di una Ford Focus condotta da un amico di 20 anni e stava probabilmente rientrando a Campo San Piero. Erano circa le 2 quando l'auto è finita contro il guardrail in modo violento, un urto tale da sbalzarlo fuori dal veicolo e farlo finire sulla carreggiata opposta nel momento in cui sopraggiungeva una lanciamusa condotta da un 24enne che nulla ha potuto fare per evitarlo. Un impatto terribile di cui restano i segni sull'asfalto accanto a quelli dei rilievi condotti dai carabinieri sul posto con i vigili del fuoco, gli addetti di Veneto Strade e i sanitari del SUEM 118. Per il 19enne purtroppo non c'è stato nulla da fare, illesi gli altri due giovani. Entrambe le auto sono state sottoposte a sequestro. Indagini sono in corso per stabilire la dinamica del tragico incidente, l'ennesimo lungo una strada dove le croci si susseguono. Una giovane vita spezzata che lascia una famiglia e tanti amici in lacrime. A loro la solidarietà e la vicinanza dell'amministrazione comunale e del sindaco di Campo San Piero, Katia Maccarrone.